è la seconda edizione di Poesia in Canto. La prima, vi assicuro, è stata un successo indimenticabile. Anche quest'ultima, siamo certi, lo sarà. Poiché vi presentiamo un evento circolare tra i versi preziosi dello scrittore, poeta Alessio Patti. I quali versi saranno declamati da lui stesso. La musica ed il canto saranno eseguiti dal maestro Gisuele Sciacca. Il maestro sarà accompagnato da una bellissima voce, quella della cantante Daniela Greco. Amici cari, quella di questa sera è un'opportunità culturale che vi offre l'associazione Gruppo Culturale Letterario Sicilia Corimio e che dobbiamo cogliere tutti, abbandonando lo stress giornaliero, lasciamolo perdere, le ansie, le paure e lasciarsi andare e contaminare dalla profondità della poesia, della musica e del bel canto. Si parla in lingua siciliana, la lingua siciliana vera, non in dialetto, e questo è merito di Alessio Patti. E poi sono delle composizioni poetiche assolutamente straordinarie e io ho avuto il privilegio, l'onore, il piacere di poterle musicare e qui al mio fianco c'è Alessio Patti, è una persona straordinaria che io stimo tantissimo e che spero tanto che possa essere conosciuto veramente da tutti. E la nostra lingua siciliana deve tantissimo a lui. Adesso passo la parola a chi meglio di me potrà condurre tutta la serata. Grazie. Quando il verso incontra la sensibilità di artisti che si lasciano catturare dalla poesia, la verve musicale e l'abilità canora producono insieme la meraviglia che nella dimensione dello spirito il nostro sguardo e tutti gli altri sensi attendono. Io desidero passare il mio microfono al poeta Alessio Patti. Grazie. Naturalmente io ringrazio, mi associo ai ringraziamenti della nostra presidentessa e ringrazio tutti quanti voi, amici e amici artisti qui presenti. Molti di voi addirittura vengono da molto lontano, Palermo, Catena Nuova, quindi grazie di cuore per la vostra presenza qui. E poi abbiamo anche un artista che era presente alla prima edizione di Poesia in Canto, la nostra amica artista Cinzia Sciuto. E ne parlavo così insieme a tutti gli altri artisti qui presenti. Niente, io penso che di fronte alla realtà che tutti noi viviamo come società, che ci vediamo veramente colpiti dal male che circola attorno a noi, che ci vediamo offesi da tutto questo, come lo possiamo chiamare, disumano, che ci stringe, ci costringe e ci fa soffrire. E allora che cosa succede? Che di fronte a questa realtà molti di noi si rivolgono alla preghiera. C'è chi prega col cuore, c'è chi prega con la preghiera della fede, c'è chi, come noi poeti,
preghiamo con la poesia. E cosa facciamo? Naturalmente per pregare con la poesia ci dobbiamo rivolgere all'unico grande poeta, perché in effetti, per come la penso io, solo Dio è l'unico poeta. Tutti gli altri siamo imitatori e spesso andiamo da Lui quando ci mettiamo in comunione con la nostra anima e gli andiamo a rubacchiare qualche verso e Lui lascia fare, perché Dio è buono, perché Dio è amore e ci dà tutti questi versi che noi poeti poi li doniamo, perché non siamo possessori di nulla, siamo distributori, li doniamo a voi perché possiate accoglierli e sentire come questi versi che vengono anche da Dio, quindi da questo rapporto con il trascendentale, siano poesia e incanto. Quindi io vi ringrazio e possiamo cominciare lo spettacolo. Eri uomo, dallo ventre di mia figlia, appena nato di luci ignota. Non mano avevi e non peli, ma spunturi di ali che si gradevano allo bisogno d'amore. Amore truncato, primo e ultimo volo di un curuzzo battente che s'astuta da un colore rubino e che nutrica di morte lo pianto disiato. Oh, amore di figlio, che mai ti visti e che mai ti sentii, ora che te ne vai, di mia, ti sento come penna di titolari che non vistono mondo per canto, il mondo paradiso da ventre materno. Ora tu resti intagliato dal lume paterno d'amore e pittia, che eri uomo dalla ventre di mia figlia. Paradiso, non pensi materno.
nuveggi il figlia. Il mio Giuda non rappresenta il Giuda del Vangelo, tengo a precisarlo. Forse è colui che ne porta il peso, è l'uomo. In fondo siamo tutti quanti noi. Giuda. Un giorno Barbasavio mi disse: l'uomo è traditore e monsignore e chi di spinnicchi e schiticchiamenti. Dentro il suo cuore non c'è lumera, non c'è sbrellio, accanza e annuna male dopo un altro. E fracco, cambiato di piccirizzanti, e lamentoso, medioso di poteri e ricchezza e di zoppo fattanfo di gloria. E sfuggente, meus, incapace da ammonare lingua e chi sembri pronto a parlare. Ecco, questo è l'uomo. Mamma Giavo, vestuto di preziosità, ma con l'arma pillerina. Sentuti tutti sti epiteti, ci domandai: Vossignoria, che dici tutte queste cose orribili? Uè? Ma rispondeo che lacrime agli occhi e che facci di pentimento. Mi chiamo Giuda. Per me è una cosa molto positiva, perché vuol dire che l'incanto si è aperto, si è manifestato in qualche modo. Sbaglio? Non Barbasavio mi disse: l'uomo è traditore e monsignaro, è pieno di spinnicchi e schiticchiamenti. Pince lo suo cuore, non c'è lumera, non c'è sbrillio, alcanza e agnona
mali dopo un altro. E fra camugliato di piccilità e lattoso, mirioso di poteri, di ricchezza e di zoppo, fa tanto di gloria. È sfuggente, reuso, incapace, da un modello di lingua, per chi soffre pronto a parlare. Chiso è l'uomo, ma mangiando vessuto di preziosità, ma con l'arma viverina. Sentite tutti siete lì, ci addomannai, oh signoria, che dici tutti queste cose orribili cui è. Ma rispondevo con lacrime all'occhio e con la faccia dipintamento. Mi chiamo Giuda. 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 Mi chiamo Vedete amici, l'opera del poeta è anche questo, direi soprattutto questo, ha quel potere, colpisce nel mucchio e ci fa guardare dentro. Il poeta riesce a farci fare l'esame di coscienza. Ognuno di noi si può riconoscere o riconoscere Giuda. Grazie Alessia. Andiamo avanti. Ammaliami. Ognuno di noi ha un rapporto con Dio intimo. Il poeta ce l'ha in una maniera speciale e adesso ve lo racconto. Trattenimi, profondo altro, stai per giungere dal luogo sacro, un attendere un misterio che s'ammuscia e scompare, che è presenza assenza. Oddio, sogno calmo, ammaliami,
mettimi in venuto cuore, o se preferisci arrugami, cioè scendi lontano peccato d'ogni uomo e creatura e d'ogni studio e terra. Catturami in eterno, ma lassami un solo istante la tua luce, perché inciampi la mia arma con tua poesia. Lassami leggere un solo rigo, una parola di chi ti do, perché possa la riuta trovare frutto nella mia terra. Lassa che divento un altro grito versi e che sopra tu limpi fogli di carta bianca possa copiare i dogmi. Li uso come ali per ricamparmi nella mia terra e leggendoli sapere di dire ancora qualche cosa di scrivere, qualche cosa di dare. Amalia mi trattenimi profundo altro, stai per giungere al loco sacro, una tenere lo misterio e s'ammuccia scompare, che presenza e assenza. Oddio, sogno caro, Amalia mi mettimi nel lutto cuore, o se preferisci arrubami, trascini lontano di qua d'ogni uomo e creatura, d'ogni sole e terra, catturami in eterno, ma lassimi in solo istanti la tua luce. Perché inciampi la mia alma con la tua poesia, lassimi leggere in solo rigo la parola di chi detto, perché possa la riuta trovare frutto nella mia terra. E che sopra i fogli di carta bianca possa copiare i doni di uso comunale per ricamparmi nella mia terra e rileggendoli saperi da dire ancora Qualche cosa di scrivere, qualche cosa di dare. Lassimi leggere in solo rigo una parola di chi detto, perché possa la riuta trovare frutto nella mia terra. Lassa che divento laggiù di litto versi, che sopra tu limpi fogli di carta bianca possa copiare i doni. Li uso come ali per ricomparimi nella mia terra, rileggendoli sapere d'avere ancora
qualche cosa di scrivere, qualche cosa di fare. Continua ancora il dono del poeta Alessio Patti in poesie, in canto, con Ma io di che? Questa poesia è dedicata a tutte le madri. Ma io di che? Il primo giorno, figlio d'anima mi feci, ciato ed essenzia. Lo secondo, di bianco colore, non cercò di mettere la mia bocca. Lo terzo, di carizie, la mia faccia. Ma io di che? Vecchio e fracco c'erano di tenerezza, fondamento ancora e spirito di vita. Sopra il Giuliazzo, a pasce di luri e di pittrizza a trattene di ricordi. Travalico con cucuzza, lo tuo sonno, mentre m'allato, e tu non sai che t'ammiro come t'ammirai lo primo giorno della vita. Oh ma, t'amo, lascia che acciuzzo i tuoi capiti bianchi, che t'accarezzo la faccia mentre lo tuo sonno accarezzi da me. Vasone attiva, paradiso senza fini, rosa senza spini. D'arma mi feci, ciato ed essenza. Lo secondo, bianco colori, lucico, di nettare. Ti carizi la me facci, ma io ti chiedo, ma io ti chiedo, vecchio e fraccoceano che ti rizza, fondamento ancora, spirito di vita, sopra il Giuliazzo a pasce lui e di pittrizza a teneri ricordi.
sulla faccia, momenti il tuo sonno, accarezza chi dorme. Azzurra paradiso senza fine, rosa senza spine, azzurra paradiso senza fine, rosa senza spine. Paradiso senza fine, rosa senza spine, azzurratia, paradiso senza fine, rosa senza bellissimi versi, ma anche a questa interpretazione sublime che ha dato Daniela ai versi della